Con due Andrè non sono mai andato in giro Vediamo che è asciutta Dai! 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 Fai il giro, fai il giro di là Fai il giro Andrea Perché è meglio di lì Stai alto e non fai neanche le due radici Dai alto, vai alto Così Bravo Vai le braccia Ti mollano Perlomeno non sei infognato in quel buco che sono qua io